eccomi nella parte qui, attraverso il centro e ancora la montagna è levata davanti guardate scusate per i numeri di sottofondo allora buona gente, ho spettato, c'è una montagna tutta in levata ecco la lì oddio, spero che la piaccia questa è una montagna, parola ragazza, abbiamo il panorama questa è una montagna, questa è una montagna di neve domani questa notte, domani vediamo la neve spero vedo un sacco di dolore che non nevita qui in Italia spero proprio non so è un sacco di dolore non so è un sacco di dolore